Tutti a posto? C'è fiore da lì dietro faccio il giro come mi trombi te, non mi trombai faccio il giro faccio il giro faccio il giro faccio il giro Grazie a tutti. Perché se ne convenisce? Grazie a tutti. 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 E che bello. Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Tabacchi. Grazie a tutti. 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 Ci fermiamo. Ci fermiamo dove c'è la rotonda? Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.